cazzo è sta gara dell'essere arrestati, raga? Ma che cazzo ci avete nel cervello? Il clout mi dà la testa, voi, raga. Tutti i figli miei siete voi in sta roba, lo sapete. Mi hanno liberato però solo per andare dal dentista. Hanno detto che dopo devo ritornare e mi rilevano il telefono. Quindi ci risentiamo poi tramite lo staff. Poi, tra l'altro, mentre stavo per entrare dal dentista, ho visto un asino che volava, ma era proprio grosso. Comunque, regà, allora, partiamo dal presupposto che volevo solo vedere quanti di voi mi amassero fuori al 4R. Intanto c'è lui così. E devo dire che vi amo sempre di più. Comunque, quell'ultima cosa. Tu, Jordan, che ti metti subito a blablablare di me appena senti una puzza di hype o di chissà cosa. Tu lo sai che sei io e te. Lo sai che quando sei di persona davanti a me sei il nulla. Cioè proprio il nulla, cioè nel senso ti posso annientare con una mano, neanche con tutte e due. Quindi non blablare, fatti cazzo. E per lo più, stanotte mi hanno arrestato, mi hanno trattenuto, veramente, ho scoperto poi successivamente, per falsa testimonianza che riguardava tipo la denuncia che avevo fatto della patente, di tutte le ultime volte che mi hanno fermato in quarantena. Raga, parlo con la S moscia da morire, ma perché c'ho il bite. Vabbè, la denuncia in pratica era per tipo falsa testimonianza perché ho fatto la denuncia della patente, invece non dovevo farla, dovevo aspettare il prefetto di Sassari che me la ridesse e poi la mandasse a Roma. E vabbè, fatto sta che tipo mi hanno rilasciato alle 9 di mattina e tutto a posto, free lia per sempre. Poi come andò la storia, fra? Mi scrissi, tu di qua, io di là, Che cazzo sei? Poi venni a scoprire che tu ti sei messo di mezzo un beef che manco ti riguardava. E in più mi vieni a scrivere col profilo del cane perché ti blocco sull'altro. Ah bro, ci siamo conosciuti. Che cazzo eri? Mi vieni a scrivere, fai una diretta che parliamo. Ma che cazzo volevi dal giorno che sei un clout cheater, bro? Da nemmeno quando ti spacciavi per trap perché sei un clout cheater, lo sai molto bene, bro. E non parliamo della persona, del resto, anche perché non sto a fare prepotente, bro. Però stai seguendo la wave, fra, del farsi notare e poi fare musica.